Sospettati vanno a nord sulla 110 Ci sono stati degli scontri a fuoco Servono rinforzi Ragazzi, sentite, fermatevi e arrendete Io non voglio agitarvi, sono caldo Ok Volete schiantarvi? Sono bravo a schiantare Ancora una volta i cosiddetti anti-eroici di Hancock hanno fatto infuriare le autorità Ma il fiatto che puzza di alcol, lo sento da qui Perché ho bevuto, befana Sfigato Chiamami Sfigato di nuovo, riprovaci Sfigato E tu pesce palla? Quattro occhi? Hancock, brutto balurdo, sapevo che saresti venuto Non frignare, scopettone Così non va bene Io mi occupo di relazioni pubbliche, alla gente non piace Credi che mi porti quello che penso? Secondo me perdi tempo con quello L'ho cercato su YouTube Tutti ricordano Walter la balena grigia arenata sulla spiaggia Poi arriva Enco Oh mio Dio Io non me lo ricordo Greenpeace, sì Tanto cielo, sei un supereroe La gente dovrebbe amarti Eh, e come si può fare? Violazioni, reati, danneggiamenti La legge è la legge, signor Enco C'è un procuratore distrettuale che vuole mandarti in prigione Io dico che ci vai Non ci andrà Sanno che comunque ci sei Gli dobbiamo far sentire la tua mancanza Se non vi spostate, la tua testa finisce fra le sue chiappe Sei in prigione da cinque giorni e i crimini aumentano Una chiamata per te È il capo della polizia E c'è che ha bisogno del tuo aiuto Hai una vocazione, una missione, sei un eroe Sarai infelice per sempre se non lo accetti La vita qui è difficile per me Dopotutto sono l'unico della mia specie Meritate di più da me, sarò migliore Non la metterò mai Che c'è? È un po' stretta Che succede qui? Ecco! Devi chiudere questa storia Mi dai il permesso di toccare il tuo corpo? Sì! Non è niente di sessuale Non che tu non sia attraente Forse un'altra volta Passami via! Ecco che è a terra Sei un'altra ferita Ecco, falla difficile Passami via! Oh Oh what be se? Non è niente di più Oh Autore dei sovrapposti